Ciao a tutti! Nel tutorial di oggi vi svelo i miei trucchetti per ottenere delle mattonelle perfette, oserei dire, come questa, in cui io stessa faccio fatica a trovare l'inizio di ogni giro. Quindi vi lancio la sfida: se voi riuscite a capire dove inizia il giro, fatemelo sapere. Vediamo come iniziare il giro, come chiuderlo, tanti piccoli trucchetti che fanno la differenza, sia lavorando in più colori, come in questo caso, sia lavorando in tinta unita. E quindi direi di non perdere altro tempo e di metterci all'opera, ma prima vi chiedo, se vi piace quello che faccio e non siete ancora iscritti al mio canale, di iscrivervi. Per voi è gratuito, ma per me è un grandissimo aiuto. Basta cliccare il bottone rosso con scritto iscriviti qui sotto. E se vi piace questo tipo di tutorial tecnico, fatemelo sapere regalandomi il vostro like oppure scrivendo un bel messaggio qui sotto il video. E adesso sì, non perdiamo altro tempo e mettiamoci all'opera. Quando si tratta di mattonelle, normalmente preferisco iniziare con le 4 catenelle chiuse con un punto bassissimo, ma se preferite lavorare l'anello magico, tempo fa ho fatto un tutorial specifico, trovate il link nella descrizione del video e nell'angolo in alto a destra. Io però inizio con le catenelle, quindi faccio un nodino iniziale, 4 catenelle e un punto bassissimo nella prima catenella per chiuderli in cerchio. Se vi chiedete perché e quando è meglio iniziare con le catenelle o con l'anello magico, ho fatto un video in cui vi parlo di questo, di quando scelgo l'una o l'altra possibilità e perché, e anche questo ve lo lascio nella descrizione del video. Tutto il primo giro lo lavoriamo dentro il cerchietto, che sia di catenelle o che sia l'anello magico, e nel frattempo nascondiamo la codina di filo. Il miglior modo che ho trovato per sostituire il primo punto alto è lavorare un punto basso e una catenella, e il punto basso lo lavoriamo un po' grande, cioè la catenella che c'è sull'uncinetto, l'asola, la teniamo un po' grande e lavoriamo il punto basso nel cerchietto o nel cerchio magico, un po' grande, così. E poi lavoriamo una catenella, anche questa un po' grande, e poi lavoriamo il resto del giro. 2 punti alti, tre catenelle e ripetiamo 3 punti alti, 3 catenelle in totale per 4 volte. Alla fine abbiamo 4 gruppi di 3 punti alti e, come vedete, il primo punto alto, che è quello che abbiamo sostituito con il punto basso e la catenella, è praticamente identico agli altri. L'ultimo archetto di 3 catenelle lo sostituiamo con una catenella e un mezzo punto alto lavorato nel primo punto alto, quindi nella catenella che sostituiva il primo punto alto, e qui lavoriamo un mezzo punto alto, così. In questo modo siamo al centro dell'archetto, che è dove dobbiamo essere per iniziare il prossimo giro, sia se vogliamo cambiare colore e sia se dobbiamo lavorare la mattonella tutta dello stesso colore. Io in questo caso cambio colore, ma se non dovete cambiare colore, partite esattamente da qui, dal centro dell'archetto. Se cambiamo colore, facciamo una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. Prepariamo un nodino iniziale con il filo del secondo colore e ci agganciamo in un angolo. Può essere lo stesso in cui abbiamo tagliato il filo o un altro, è lo stesso. Se stessimo lavorando con lo stesso filo, iniziamo nello stesso modo. Dopo aver fatto il mezzo punto alto, sostituiamo il primo punto alto con un punto basso
sempre un po' grandino, e una catenella, esattamente come per il primo giro. Lavoriamo altri 2 punti alti e passiamo al prossimo angolo. L'altra metà del primo angolo la lavoreremo alla fine. In ogni angolo lavoriamo 3 punti alti, tre catenelle, 3 punti alti, e questa è la ripetizione che ripetiamo per tutto il giro. Tra una tripletta e l'altra sul lato non facciamo nessuna catenella e passiamo direttamente all'angolo successivo, in cui lavoriamo di nuovo 3 punti alti, 3 catenelle, 3 punti alti. E alla fine completiamo il giro lavorando anche l'altra metà del primo angolo, in cui avevamo lavorato solo 3 punti alti. E nel frattempo nascondiamo la codina del filo rosa. E come sempre sostituiamo l'ultimo archetto con una catenella e un mezzo punto alto nel primo punto alto. Se anziché dover lavorare archetti da 3 catenelle negli angoli avete uno schema in cui dovete lavorare archetti di 2 catenelle, l'ultimo archetto lo sostituite semplicemente con un mezzo punto alto nel primo punto alto. L'archetto è più piccolo e siete comunque al centro dell'archetto. Come prima, se non dovete cambiare colore, iniziate il prossimo giro esattamente come prima, con un punto basso e una catenella per sostituire il primo punto alto. Se invece, come me, volete cambiare colore, fate una catenella di sicurezza e tagliate il filo. Questo nodino che si vede, con cui abbiamo iniziato, sparisce nel momento in cui tiriamo la codina di filo. E il primo punto alto è praticamente perfetto, praticamente uguale a tutti gli altri. Io preferisco ogni volta che aggancio un nuovo filo agganciarmi in un angolo diverso per 2 motivi. Uno, perché così i fili che nascondo attraverso i punti non li nascondo tutti nello stesso angolo. Il rischio potrebbe essere quello che qui il lavoro diventi un po' più grosso perché ci sono tanti fili nascosti tutti nello stesso angolo. Il secondo motivo è perché se dovesse vedersi un po' la differenza del primo punto alto, non è sempre uno sopra l'altro, ma sono sempre ripartiti nel giro. In ogni caso, come vedete, è davvero difficile capire, per esempio nel giro 1, qual è il primo punto alto che abbiamo sostituito. Lavoriamo insieme anche il giro 3, in cui vediamo anche come lavorare sul lato. Iniziamo sempre da un angolo, sempre sostituendo il primo punto alto con un punto basso un po' grandino e una catenella un po' più grande del solito. Lavoriamo altri 2 punti alti e sul lato lavoriamo una tripletta tra le triplette del giro precedente. E passiamo direttamente al prossimo angolo, in cui lavoriamo sempre 3 punti alti, 3 catenelle, 3 punti alti.
e poi lavoriamo la tripletta sul lato e andiamo avanti così per completare tutto il giro. E alla fine, come prima, completiamo il primo angolo lavorando i 3 punti alti che mancano e nel frattempo nascondiamo la codina iniziale del filo fucsia. E sostituiamo l'ultimo archetto con una catenella e un mezzo punto alto nel primo punto alto. Una catenella di sicurezza e tagliamo il filo. E in questo caso il nodino è già nascosto, ma eventualmente tiriamo la codina di filo e il nodino sparisce dentro il primo punto alto da questa parte. Da qui in poi, in questo tipo di schema, tutti i giri sono uguali, l'unica differenza è che in ogni giro successivo c'è una tripletta in più sul lato. Nel prossimo giro, per esempio, inizieremo di nuovo da uno degli angoli, lavoriamo mezzo angolo, poi una tripletta tra le triplette del giro precedente e in questo caso nel lato ne avremo 2, una e 2, un angolo in ogni angolo, lavoriamo tutto il giro e poi alla fine completiamo anche il primo angolo. Nel giro successivo sul lato avremo 3 ripetizioni, poi 4, 5 e così via. Un'altra differenza che potrebbe avere il vostro schema rispetto a questo è che potreste avere una catenella tra le triplette sul lato. Se così fosse, semplicemente tra ogni tripletta sul lato, quindi tra l'angolo e la prima tripletta, tra le triplette e poi di nuovo tra triplette del lato e l'angolo, lavorate una catenella. Alla fine del giro, come sempre, completiamo il primo angolo lavorando la tripletta che manca e nascondendo la codina iniziale. E solo quando state lavorando l'ultimo giro della vostra mattonella, per l'ultimo archetto lavorate 3 catenelle. Tagliamo il filo un po' lungo e facciamo la chiusura invisibile. Infiliamo la codina di filo in un ago senza punta e per fare la chiusura invisibile entriamo in tutto il secondo punto alto, questo, al centro dell'ultima catenella, che è questa, e al centro della catenella che sostituiva il primo punto alto. E prendete sempre almeno 2 fili. In questo modo si forma una catenella aggiuntiva, che è questa, che è quella del primo punto alto. Così, da una parte, se cucite le mattonelle una all'altra, il conto dei punti che avete qui su è il conto giusto, è uguale a tutti gli altri lati della mattonella, e dall'altra parte completate il punto alto che diventa esattamente identico a tutti gli altri. Dietro facciamo un nodino e nascondiamo il filo attraverso i punti. Per fare un nodino semplice e sicuro, girate il filo intorno al lago, tenete con il dito qui e tirate
In questo modo non chiudete la catenella che avete lavorato e stringete bene il nodo. Allo stesso modo nascondiamo tutte le altre codine di filo. Ho pensato di farvi questo tutorial perché tempo fa ho disfatto delle mattonelle che avevo fatto e io stessa ho fatto fatica a capire dove fosse l'inizio di ogni giro. E così ho pensato che dovevo assolutamente farvi vedere questo metodo per sostituire il primo punto alto, per fare l'archetto, tutti questi piccoli trucchetti che però messi insieme fanno la differenza, perché come sappiamo poi la perfezione sta nei dettagli. E quindi spero che questo tutorial vi piaccia, vi sia utile, che mettiate in pratica questi consigli che vi ho dato, che possono essere utili sia per mattonelle di più colori che in tinta unita. In tinta unita si vedrà leggermente di più il primo punto alto, ma poco, ve lo assicuro, viene benissimo anche in tinta unita. Come sempre vi ringrazio moltissimo di avermi seguita anche in questo tutorial. Noi ci vediamo lunedì prossimo con un nuovo tutorial e nel frattempo, come sempre, vi mando un grandissimo abbraccio e un bacio. Ciao!